14 14 14 Los colores Colori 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 La neve è sblanca. La neve è bianca. La neve è bianca. La neve è bianca. La neve è bianca. Il sole è giallo. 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 La narenca è naranca. L'arancia è arancione. L'arancia è arancione. L'arancia è arancione. La cereza è rossa. La ciliegia è rossa. La ciliegia è rossa. La ciliegia è rossa. Il cielo è azzurro. Il cielo è azzurro. La hierba è verde. L'erba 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 è verde. La nuvola è grigia. La nuvola è grigia. Los neumaticos son negros. Le ruote sono nere. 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 Di che colore è la neve? Bianca. Di che colore è il sole? Amarillo. Di che colore è il sole? Giallo. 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 Di che colore è l'arancia? Arancione. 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 Di che colore è l'arancia? Alcione. Di che colore è la cereza? Roja. Di che colore è la cereza? Roja. Di che colore è la cereza? Roja. Di che colore è la ciliegia rossa? Di che colore è la ciliegia rossa? Di che colore è il cielo? Di che colore è il cielo? Di che colore è il cielo? Azzurro Di che colore è il cielo? Azzurro Di che colore è l'erba? Verde Di che colore è l'erba? Verde Di che colore è la terra? Marrone Di che colore è la terra? Marrone Di che colore è la terra? Marrone Di che colore è la nube? Gris Di che colore è la nuvola? Grigia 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 Di che colore sono le ruote? Nere Di che colore sono le ruote? Nere Di che colore sono le ruote? Nere Di che colore sono le ruote? Di che colore sono le ruote?